è stata questa, che 2 anni fa, parlando con Oscar Pizzo, che è il direttore artistico del Teatro Massimo, stavamo pensando a un progetto di opera che però potesse coinvolgere un pubblico di persone che tendenzialmente all'opera non ci vanno, e tra le varie opzioni che mi erano venute in mente anche dal dialogo con lui, a un certo punto ho detto sarebbe bello poter mettere un'opera su un camion e farla girare nelle piazze, e da lì è nata l'idea dell'opera camion. Questo è stato un po' l'iter. Poi è stato abbastanza facile scegliere il titolo, che è Barbiere di Siviglia, perché comunque è un titolo che tutti conoscono. Abbiamo avuto la fortuna che sia il Teatro Massimo di Palermo che il Teatro dell'Opera di Roma, che ha rubato il progetto al Teatro Massimo di Palermo, hanno deciso di produrlo. Allora, parliamo dell'aspetto più concreto, quello dove ci siamo incontrati con Fabio, soprattutto sulle incisioni, e dalle stampe popolari abbiamo cominciato a ricavare dell'immaginario, dei disegni, delle forme. Nelle scenografie sono piene di incisioni erotiche, sono state un po' ridotte, cancellate, trasformate, e ci sono cavalieri, ci sono personaggi fuori tempo, prima, dopo, quindi però l'incisione popolare un po' ci ha permesso di navigare nell'immaginario, ma al di fuori del Settecento, dell'Ottocento, del Novecento, quindi abbiamo usato liberamente questo segno. E la cosa difficile è stato di renderlo tridimensionale, e quello è venuto fuori appiccicando, proprio montando sui costumi alcuni elementi delle incisioni, per cui i costumi diventano tridimensionali ma piatti allo stesso tempo, diventano stampe, diventano disegni. Per ultimo poi il trucco, dove le facce sono una verde, l'altra è gialla, per cui i personaggi vengono fuori come dei burattini impazziti, sembrano dei burattini che sono stati pescati, rimaneggiati, manipolati, trasformati, quindi hanno tessuti, hanno forme, colori, tutte diverse. No, la cosa divertente è che è abbastanza anti-opera in tutto, da dove proviamo alla scenografia che arriva un po' sbagliata ma dal primo giorno, a tutto, alla cifra, all'orchestra. È più vicino per me, che faccio la prosa, uno spettacolo di prosa, è una compagnia. Comunque io ho la sensazione che questa sia una compagnia, è una cosa che è difficile trovare nell'opera, comunque, dove tendenzialmente c'è uno scollamento tra musica e teatro, anche se è teatro musicale. Il lavoro che abbiamo fatto sulla partitura è praticamente uno sfoltimento di tutto quanto ciò che può essere considerato in eccesso rispetto al nucleo, al nocciolo fondamentale della trama. Quindi snellire innanzitutto tutti quanti i recitativi e poi intervenire necessariamente anche sui pezzi musicali, sui concertati e sulle arie per diciamo conservare tutta quanta la struttura, tutti quanti i temi, tutte quante le idee rossiniane, però diciamo ridurre in nuce
tutto quello che è non necessario. Ma se mi dove il mio debole sarà una viveranza e 100 parole prima di te farò giocare e 100 parole. Il nostro approccio è stato comunque molto cauto alla partitura di Rossini, non abbiamo voluto intervenire con idee nostre per non appunto interferire non necessariamente con tutta la musica che c'è già ed è già un capolavoro della letteratura musicale occidentale, quindi non c'è bisogno di aggiungere niente di nuovo. I nostri interventi si riducono soltanto a aggiustamenti di armonia laddove i tagli lo richiedevano, oppure piccoli interventi di raccordo da una sezione a un'altra, appunto per compensare la mancanza derivante da un taglio, appunto dalla soppressione di una parte o di una sezione musicale. Senti, mani d'oro per parlar come si fa? Zitto, per parlar mio non sarà. Zitto, per parlar mio non sarà. Ma lavorare a quattro mani è stato molto facile, un po' perché io e Marco veniamo dalla stessa esperienza musicale, abbiamo fatto gli studi insieme, un po' perché lui conosceva già il Barriere di Siviglia molto bene prima di cominciare a lavorare all'Opera Camion, e poi perché ci siamo divisi i compiti in maniera abbastanza semplice, e cioè lui si è occupato di tagliare fisicamente sulla partitura e operare i raccordi musicali tra un pezzo tagliato e un altro, e io mi sono occupato, ovviamente insieme a lui, di riorchestrare tutto, adattare tutto dal punto di vista musicale e poi dell'aspetto tecnico relativo alla, diciamo, produzione dei mock-up musicali. L'aspetto della produzione dei mock-up è stato un aspetto molto importante che io all'inizio in realtà avevo sottovalutato e che invece è stata molto importante perché una volta che noi abbiamo operato questi tagli e riorchestrato tutto quanto, dovevamo fare in modo che Fabio e Gianluigi, dal punto di vista proprio acustico, si rendessero conto di quello che noi avevamo fatto, e quindi ci siamo messi qui con Marco al computer e abbiamo prodotto delle demo musicali di ogni numero che noi avevamo riorchestrato e tagliato. Questo ha comportato tre fasi diciamo molto importanti, e cioè quella dell'adattamento carta e penna e di riscrivere, tagliare e riadattare i raccordi musicalmente. Poi ci siamo spostati sull'aspetto diciamo più tecnico e più informatico della questione, cioè fare tutta la programmazione MIDI, associare tutto a delle librerie di suoni e far suonare a questi strumenti finti tutto quello che noi avevamo fatto. E in ultimo poi l'aspetto del mix, che anche quello ha portato via diverso tempo, perché noi dovevamo comunque presentare sia a Fabio che a Gianluigi, abbiamo cercato di facilitarli il più che potevamo, dandogli un prodotto più simile possibile alla realtà. Ma devo dire che lavorare con Marco è stato molto interessante e molto stimolante, soprattutto perché hai la possibilità, quando lavori con altre persone, di confrontarti, di discutere, e questo è stato infinitamente produttivo. Non ha prezzo lavorare con le persone, la musica non si fa mai da sola.
straconvinto che siamo fatti una cosa Tradizionale. super sì. tradizionale. Ok. Cioè, io ho lavorato con Fabio perché mi portava a fare delle cose serie, no? Tradizionale. Le gigionate che faccio tutti i giorni, hai capito? Quindi sono qui all'opera, mi ricordo un professore a scuola d'arte che mi diceva tu devi fare delle cose serie, devi fare il teatro, non mi è mai capitato, avevo detto Fabio, e quindi finalmente facciamo una cosa seria. Serissima.